Questo transatlantico era poco conosciuto da alcune persone, in particolare quelli italiani, come noi. Ovviamente nessuno ha mai fatto una video lezione su questo tipo di piroscopo britannico, che tutti lo sanno, conoscono soltanto gli inglesi. Salve ragazzi, e ben arrivati a un nuovo episodio della Simone Regali Animation Studios. In questo video vorrei parlarvi uno dei piroscopi britannici meno conosciuti della storia della navigazione, che tutti lo considerano famoso per alcune caratteristiche, non c'è altro da parlare. In questo video parleremo la SS Great Eastern, una delle navi più grandi della sua epoca, che è stato in servizio per 40 anni fino alla sua demolizione nel 1899. Perché, anche se questa nave anche io l'adoravo, ma nessuno sa della sua esistenza. In questo video parleremo che il transatlantico è la SS Great Eastern. Ah, spoiler! Prima di iniziare a parlare di questo video, stiamo raggiungendo a 496 iscritti. Tra poco arriveremo fino a 500 iscritti. È un gran traguardo e per questo vorrei ringraziarvi a voi che un pochino mi conoscete e mi state un pochino seguendo, anche se grazie a alcuni shorts che ho fatto, in particolare quello di Iota, e poi ci sono alcuni video che ho riciclati dal secondo canale che è stato fallito miseramente. Bene, ricordatemi di iscrivermi al mio canale, lasciate dei commenti, ditemi la vostra opinione e iniziamo a parlare di questo transatlantico. Tanto per iniziare, se nessuno lo sa cos'è la SS Great Eastern, che fosse strano che è una delle navi più importanti del mondo, si tratta di un piroscafo britannico progettato dal celebre ingegnere britannico Isambard Kingdom Brunel e fu varata nel 1858. Era stata considerata una delle navi più grandi e meravigliose all'avanguardia dell'era vittoriana, mantenendo il titolo di nave più grande del mondo per oltre 40 anni, fino alla sua demolizione nel 1899. Questo transatlantico, e anche se è molto grande prima che apparissero gli altri, come la RMS Mauritania e Lusitania, o il RMS Titanic, che anche se riuscirò a fare una video storia su questo transatlantico, non lo so, magari fino al suo prossimo aprile, non lo so se riuscirò, ma parliamo della sua storia. La sua costruzione iniziò nel 1854 a Millwall, non ricordo il nome del cantiere navale, anche se non c'è che sto usando l'intelligenza artificiale. A Londra, Brunel la concepì come un gigante capace di trasportare 40.000 persone dall'Inghilterra all'Australia, senza riforme minori, grazie alle sue dimensioni e all'uso combinato di ruote a palo e di un'elica a vela e 6 alberi per le vele. Questa nave presentava caratteristiche di sicurezza rivoluzionarie, tra cui l'innovativo doppio scafo in ferro e compartimenti stagni multipli, che contribuirono a salvarla da gravi incidenti successivi, come l'esplosione della Calcagna durante le prove in mare nel 1859. La nave
fu varata nel novembre del 1877, che però, se poi ho parlato male, fallì che richiese mesi e ingenti risorse per essere completato con successo nel gennaio del 1858. Questi problemi finanziari e logistici contribuirono al fallimento del costruttore John Scott Rush e affermando la morte di Brune, che morì poco dopo le prove in mare della nave nel settembre del 1859. Cioè, Brune è morto nello stesso anno, prima che la nave fosse varata. Questo sarebbe il suo ultimo capolavoro. E poi ho sbagliato che il progetto è quasi fallito nel 1857, che io confondo le date e vabbè, anche se un pochino sto cercando di migliorare. Nonostante le sue meraviglie ingegneristiche, la Great Eastern si rivelò un disastro finanziario come transatlantico. I costi operativi erano insostenibili e le sue dimensioni erano eccessive per la maggior parte dei porti dell'epoca. Dopo solo una manciata di traversate atlantiche, fu venuta per una frazione del costo di costruzione nel 1864 a una società di posacavi telegrafici. Fu in questo ruolo che la nave trovò il suo vero scopo storico. Grazie alla sua enorme capacità di carico, la Great Eastern fu l'unica nave in grado di trasportare e posare il lunghissimo cavo telegrafico sottomarino necessario per collegare l'Europa e l'America. In queste foto potete vedere le fasi della sua costruzione, che però non è andato a buon sangue a causa di alcuni problemi finanziari e elevato costo di produzione di alcuni materiali, come il ferro per esempio. Ma è riuscito a cavarsela. Ovviamente è stato molto importante nella storia. Dopo la sua carriera di posacavi, la nave non ebbe più un ruolo pratico, fu utilizzata come attrazione turistica e cartellone pubblicitario galleggiante a Liverpool, prima di essere venduta per la demolizione nel 1888. A causa della sua robustissima costruzione a doppio scafo, ci vorrebbero quasi 2 anni e l'uso della neo-inventata palla da demolizione per smantellare completamente tra il 1889 e nel 1890. Purtroppo questa nave è stata considerata, non lo so, è stata demolita per alcuni motivi. Dato iniziare, la costruzione di un doppio scatto costava tantissimo e per questo non è andato perfettamente bene, dato che il livello di costo per costruire un doppio scatto costava tantissimo, perché anche se la nave è anche un pochino massiccio, anche se resiste da alcuni disastri come un'esplosione di una caldara, questa nave purtroppo non è stata più riutilizzata e è stata abbandonata da anni. Non lo so perché è scomparso, sul serio. Non ho proprio idea. Beh, possiamo dire che questa nave era più grande della SS Great Britain e la SS Great Western. Beh, facciamo un esempio. Se la prima nave, la SS Great Western, è realizzata in legno e dotata di ruote a pale, anche se ci fu un incendio o un disastro che ha causato l'affondamento, o forse l'incendio, anche se, immaginate se, anche se
La SS Great Britain fu il primo transatlantico moderno costruito in ferro e dotato di un'elica che riuscì a resistere da questa tempesta, che anche se non ci furono vittime. La SS Great Eastern era più grande delle due. Aveva una lunghezza di 211 metri, ossia 692 piedi, oltre il doppio di qualsiasi altra nave del tempo. Aveva una larghezza di 25 metri. Lo scafo, che arrivarono a circa 36 metri, ossia 120 metri, includevano l'ingombro delle ruote a pali. Questa nave pesava circa 32.000 tonnellate a pieno carico. Diciamo che è un pochino pesante con tutto sto carico che trasportava passeggeri o merci. Ha la capacità di ospitare di 4.000 persone, di cui 800 in prima classe e un equipaggio di oltre 400 membri. Però è abbastanza grande, simile a una città canadese. Il suo triplo sistema di propulsione. Brunel non era certo di quale tecnologia fosse più affidabile per una nave di tali dimensioni, e quindi le instaurò tutte e tre. Tanto iniziare le ruote a pali, due ruote laterali da 17 metri di diametro, azionate da 4 motori dedicati per un totale di circa 1000 cavalli favore nominati, un'elica a vite, l'elica a 4 pale, intesa da 7,3 metri di diametro, mossa da un motore indipendente da 1600 cavalli favori nominali, che potete vederlo. Questo è il motore dell'elica. E poi abbiamo le vele. La nave aveva, non lo so, 6 alberi battezzati con i giorni della settimana, che potevano sostenere fino a 6.000 metri quadrati di tela. Si muovevano tutti insieme. Il transatlantico è dotato anche di 4, o volevo dire 5 fumaglioni, che dovuto che, anche se dei suoi fumaglioli parleremo, non lo so, lasceremo andare. Allora, il suo doppio scafo, ragazzi, il suo doppio scafo fu la prima nave al mondo dotata di un doppio scafo completo con una intercettabile di circa 85 cm tra le due pareti. Una caratteristica diventerà standard per un solo secolo dopo. Ah sì, i suoi compartimenti stagni. Lo scafo è diviso interamente da paratie longitudinali e trasversali, in totale di 19 compartimenti stagni, rendendolo teoricamente inaffondabile. Se il Titanic aveva 16 compartimenti a tenuta stagno, in cui secondo alcuni ingegneri poteva restare a galla anche con 4 compartimenti stagni allagati, la SS Great Eastern ha 19, che è probabile che rendeva davvero super inaffondabile. Ovviamente, anche se è all'avanguardia. Questo è l'interno della SS Great Eastern, con i motori e le sale di prima classe o seconda classe, anche se quella nave sembra abbastanza, diciamo, recente, si vede in questo interno. C'è anche il carbone, anche se questa nave è merito di Brunel, che ha progettato un noto spettacolare. Questo piroscafo può raggiungere una velocità massima
tra i 14 e i 15 nodi, ossia circa 27-28 km/h. Era l'unica nave dell'epoca capace di trasportare abbastanza carbone fino a 15.000 tonnellate per navigare dall'Inghilterra verso l'Australia, senza mai fermarsi per fare i rifornimenti. Diciamo che è abbastanza ingegneristica come cosa. Scusate, il raffreddore è una rottura. Peccato che la SS Great Eastern non è stata riciclata come la RMS Queen Mary, che si è trasformato in un museo o un hotel, non lo so. Anche se l'azienda che ha creato e dal suo ingegnere, diciamo che ha avuto una storia abbastanza drammatica e un pochino fallimentare durante la sua costruzione. Bene, questo è tutto sulla SS Great Eastern. Spero che non ho altro da raccontare, anche se è stato il primo video italiano che ho parlato su questo transatlantico. Spero che questo video vi è piaciuto. Iscrivetevi al mio canale e, come posso dire, ragazzi, ci vediamo al prossimo video, ragazzi, fino allo speciale di 500 iscritti. Ciao!